VOLETE SENTIRE UNA CANZONCINA? Molto bene! So che piaccio a tutti voi, ma mozzina è davvero una tosta! Lasciate che sia lei a dirvelo! Mozzo! Ti ringrazio! Ehi, voi guardate mi! Sono la migliore, si vede o sì? E voi desiderate di poter somigliarmi? Se non fosse che sono una bellezza pura! Sono molto affascinante, non mi matura, intanto basta che guardiate solo me! Guardate, me o hey che c'è? Me o hey che c'è? Basta che guardiate solo me!